Quattordici, tredici, dodici, undici, dieci, nove, otto, sette, sei, cinque, più esplosivo, quattro, e di nobbra, ah ok, tre, due, uno, vetti eh, li vogliono tutti, vetti il push up a terra, vai, tre, due, uno, go, uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci, uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nave, l'ultima, tempo, torno più, non resta, non recupero, lavora sulla faccia, ancora, parte il primo gruppo, bilanciere, sei presso, controllato eh, tre, due, uno, via, uno, due, tre, quattro, sei distanto, Do99! Cutcher di plugin! Sério! Grazie.